Buongiorno, dobro jutro, guten morgen, buon day. Il fi è il pari. Allora, quanto è il fi alla 10 anni, ne ho pari al sa tutti. Quanto è la 15 anni, ne ho pari al sa tanti robi. Quanto è la 20 anni, ne ho pari non capisce certi robi. Quanto è la 30 anni, ne ho pari non capisce noi. Quanto è la 50 anni, ne ho ascoltato, ne ho pari. Buona giornata e buona vita.